Tragedia della strada attorno alle 13 lungo la Castellana a Castello di Godego. Nello schianto frontale tra un camion e una Fiat Panda ha perso la vita un 44enne trevigiano. Inutili si sono rivelati tutti i tentativi di prestare soccorso all'uomo. Al loro arrivo i medici non hanno potuto far altro che constatare la morte dell'automobilista. Illeso invece l'uomo alla guida del mezzo pesante, ancora da ricostruire la dinamica del sinistro.